non bello si io pure stavo piccino a te sto vestendo sto bocca sto bocca ci sono due si mi tropezate mi tropezate mi tropezate no mi tropezate la parte non si mi tropezate non si ma va questo è senza pressione è l'occavato Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.